Nozze con i fichi secchi, la sanità padovana si sta riorganizzando per mantenere i livelli di eccellenza, ma manca la colonna portante, il personale, medici e infermieri soprattutto nell'area materno-infantile. È il grido di allarme lanciato dai sindacati CGIL, CISL e UIL e dai lavoratori riuniti in assemblea in presidio presso l'azienda ospedaliera di Padova. Se non saremo ascoltati la protesta crescerà, dicono. I servizi di tutta la rete provinciale stanno perdendo qualità, in particolare con la chiusura definitiva del punto nascite di Piove di Sacco e il depotenziamento di Campo San Piero, dove il pediatra è in turno solo 12 ore. Il patologico non può essere gestito. Padova deve rispondere e per rispondere ci vorrebbe più personale. Che cosa sarebbe necessario fare a questo punto? Maggiori assunzioni. È vero che c'è una denatalità, ma noi queste donne le dobbiamo prendere in carico. Sono 120 gli infermieri, le ostetriche e gli operatori sociosanitari nell'azienda ospedaliera di Padova. Nell'ULSS sono altri 150 i dipendenti di questi reparti, troppo pochi. Abbiamo un sacco di infermieri che preferiscono andare in altri ospedali, abbiamo carichi di lavoro insopportabili, non si riesce a fidelizzare il personale, soprattutto su quei reparti altamente specialistici. Le crepe ci sono anche in ciò che è stato appena inaugurato, insistono, come la terapia intensiva neonatale. Per aprire tutti i posti letto disponibili mancano almeno 25 infermieri. L'ipotesi è di spostare personale dal nido, ma non è una soluzione perché chi è lì è necessario. Meno smonti a riposo, quindi meno recupero, un maggior numero di pazienti assistiti dalle persone, quindi si va a non garantire quella che è la 610, la legge della 610 che prevede un minutaggio per paziente.